Romina Pover, dopo anni il retroscena su Albano. Mi dava fastidio che Romina Pover, un cognome illustre, figlia di due stelle di Hollywood. Nel suo nome c'è scritto, che l'Italia sarebbe stata la sua nuova casa e poi Albano Carrisi Dopo anni un curioso retroscena sul suo ex marito. Quale retroscena? Romina Pover, una figlia d'arte che porta nel nome le stimmate del suo destino Figlia di due celebrità di Hollywood, quali Tirone Pover e Linda Cristiana, sposatisi a Roma, nella Basilica di Santa Francesca Romana, nel 1949 È stato il suo papà Tirone ad inventarsi letteralmente il nome per la sua primogenita, poiché innamorato della città di Roma, la chiamata Romina Da quel momento il nome Romina è diventato un nome molto diffuso nel nostro paese L'Italia era nel suo destino, e quando da giovanissima, ha conosciuto un ragazzo pugliese di Cellino San Marco, di nome Albano Carrisi, la sua vita ha subito una sterzata netta In un'intervista al Corriere della Sera ricorda quel momento. Incontrare a 16 anni qualcuno che si occupa di te, condivide le stesse passioni, ti fa compagnia, ti manda fiori, compone canzoni per te, è veramente bello Quello è stato l'inizio di una storia d'amore che non ci si stanca mai di ascoltare attraverso le parole di Romina Pover Romina Pover e quel sincero fastidio È il 26 luglio 1970 quando Albano Carrisi e Romina si uniscono in matrimonio. Una storia durata quasi 30 anni, vissuta fianco a fianco non soltanto in famiglia, ma sui palcoscenici di tutto il mondo Una famiglia bellissima allietata dalla nascita di quattro figli e colpita al cuore dalla perdita della loro primogenita, Ilenia Carrisi Una vita, anzi due, vissute insieme e dopo tanti anni Romina Pover torna a parlare di quella coppia, che è rimasta nel cuore di milioni di persone Una vita artistica che si è affiancata a quella familiare quasi casualmente. Probabilmente se non ci fossimo innamorati, non avremmo scritto canzoni e cantato insieme. Non avevamo programmato nulla E poi arriva anche un inedito retroscena della loro vita artistica, rivelato sempre nel corso dell'intervista a Il Corriere della Sera Mi ha sempre dato fastidio che la gente rimuovesse il mio cognome. Quando un conduttore annunciava Albano e Romina, io aggiungevo sempre Pover Una confessione che dopo tanti anni fa sicuramente un certo effetto. Ma perché, secondo Romina Pover, in tanti sono rimasti così legati a lei e ad Albano? Sul perché ancora in tanti rimpiangono quella coppia, Romina ha le idee chiare. Forse perché ci hanno visti crescere. Hanno fatto un po' l'abitudine a vederci insieme Una storia, la loro, che sembra a non conoscere l'usura del tempo e sembra, quasi, che non si siano mai lasciati Una doppia vita vissuta per decenni l'uno accanto all'altra, fino al 1999, quando è arrivata la separazione definiva Nel 2000 Loredana Lecciso ha fatto il suo ingresso nella vita di Albano, regalando gli altri due figli Anche Romina ha intrapreso strade diverse, sapendo bene che lei, ed Albano saranno sempre la coppia Sono già diversi anni che Romina Pover si è convertita al buddismo, e ogni tanto le piace condividere con i suoi fan piccole perle di saggezza Esse, in realtà, non devono essere per forza legate a quello che è il suo credo. Possono anche essere delle semplici massime di etica In questo caso, infatti, la cantante americana ex moglie di Albano Carrisi, ha pubblicato ieri sera una foto sul proprio profilo Instagram che poco ha a che fare con la sua religione in senso stretto La foto mostra una tazza, presumibilmente di te, o con una tisana, e il cordino cui è legata la bustina in fondo riporta un cartoncino con una massima molto carina Give for givenness, tatis your greatness, in italiano. Dona il perdono, è la tua grandezza Anche nelle proprie storie di Instagram la cantante americana ha voluto reiterare questo concetto del perdono che, apparentemente, le è molto caro Romina povera è infatti ricondiviso un'immagine pubblicata da Chiocciola giù le spicture Palace che riporta un'altra importante massima Remember, when you forgive, you will. And when you let go, you grow, che letteralmente vuol dire Ricorda, quando perdoni, guarisci. E quando lasci andare, cresci Se si pensa a tutti i vari trascorsi tra Romina e Albano, non è difficile vedere come due frasi di questo spessore possano influenzare la sua vita Dalla separazione, la nuova compagna del leone di Cellino San Marco, Loredana Lecciso. E andando indietro ha anche altro Il caso di Ilenia Carrisi, la figlia scomparsa il primo gennaio 1994, e mai più ritrovata Tutti questi eventi avevano portato l'americana e il pugliese ad essere ai ferri corti per diverso tempo ma poi, almeno da un punto di vista lavorativo, da qualche anno sono riusciti a riavvicinarsi gasp Grazie a tutti.